Oppure cioccolata, se vuoi una cosa fresca, ho in grido un'aranciata. Che è l'aranciata? Un'aranciata, sì, potrei un'aranciata. Una granita non so che cosa sia. O siroppo alla metà, se mi dai tempo anche una sangria. O tu sei un po' giusto di una storia sbagliata. O se questa è un'altra storia ancora inventata. O cioccolata in coca o alla pesca, o solo un bicchiere in calco fresca.